Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo nuovo parkourito, questo parkour è stato creato da OriundoRC, ed è un pro parkour con Toros, se mi sbaglia ho mandato pure una clip da BigPork che ero entrato in un elenco, avevamo registrato un parkour con la Flash GT, però lì non stavo commentando, infatti l'ho mandato da BigPork, saluto ad AndreDub Regà, qui dobbiamo andare belli veloci perché qui ci vuole una piccola, piccolo podio regà, oggi ci sono un po' le mani da ricotta, ma vedi che spettacolo, ah ok, non ho raggiunto il limite della miniatura, da perché, perché mi deve, ehi ehi, ehi ehi regà, la faccenda si fa un po' interessante qui E ti pareva che io facevo liscio perché dovevo fare liscio in ciò, io credi? Non ci crederò mai, qua ce l'hanno fatta Troppa gente regà, mi sono distratto Olè, ci siamo Eh, facciamo un altro giro perché non mi è piaciuto come siamo atterrati Puliti, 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 puliti regà Meno male che ho messo senza collisioni, eh, che calcolate che era impostato con Però dopo ci giochiamo Un bel parkourito Un bel parkourito con le moto con collisioni Saluto Zefi e Lorisac Ok, qua è meglio stare belli dritti perché Ogni volta combiniamo guai Allora, equilibrino Regà, è un pericoloso questo Nooo Oh, zitti, zitti Meno male che gli ho dato quella sgassata finale Chiss Non me ne ero proprio accorto, regà Ma chi se ne era accorto Ok Non mi dire che devo andare veloce pure alla fine Andiamo un po' piano perché Ok, ok È bella grande questa macchina sul summer da uno Gigantesca Non teniamo un po' la visuale così vediamo meglio Ok, delicato Super, mega delicato quel cosino rompiscatole Ok C'è un po' d'ansia, regà Una giornatina leggermente ansiosa questa Perfetto, ci siamo Però ci abbiamo una bella primera del check, regà Quindi possiamo stare tranquilli Adesso un po' il storage Ora sì, se no faccio la fine degli eri che Inizio un parco rito con le moto E parlo da solo per sei minuti Ok, ci siamo Ah, queste parti qua Oh là Delicati Ma qui al massimo, tanto prendiamo il check Per di qua Ah, ok Ci serve un po' di rincorsa Ok, va bene Lo stesso, sui Vediamo se va bene questa rincorsa Oh là Bello, bello Questo pro parkurito Come si chiama? Parkur pro Toros Mi sa la stessa cosa? Quindi prendiamo la rincorsa, regà Ok Perfetto Ci siamo Per di qua, regà Eh, doppia manovra Allora Via, via Proseguiamo, regà C'è una guida leggermente strana Mi ricordo che questa macchina C'ha tipo il motore buggato Una cosa del genere Qui devo frenare? Sì Tipo si impallavano le marce Poi non so se hanno risolto su PS5 PS4 Su PS4 era così Quanto è ripido qui Lo vedo Via, via, regà Dove? Ce la facciamo? Sì Ti pareva che c'era il turbo, regà Eh, tutto perfetto Dobbiamo fare Avevo visto quella rampetta lontana Vabbè, respawniamo qui La velocità giusta, sì Qui dovrebbe essere tutto Perfect Golla, regà Dove? Perfetto, perfetto Questa parte credo che sia pericolosa Ah, no Pensavo dovevo andare su, regà Ok, ok Delicati Aiuto Pallo veloce Questo è proprio parkourito puro, regà Bene, adesso non ci sono parti random Come ieri Però il parkour di ieri è meraviglioso, regà Ok Questo è più Parkour puro, regà Alla Questo è pericoloso Questa parte Ok, abbiamo un bel distacco E questa cosa mi fa piacere Bella fatta Pluto Ok Qui, secondo me C'è un alto rischio Un black tigerino Ecco che ve l'ho detto io C'è un alto rischio che se bugga E caschiamo Ok Andiamo Pericoloso, pericoloso, regà Volendo si può andare pure più veloci, però C'è una probabilità al 50%, secondo me Forse c'è pure la discesa, regà Credo Sì Piano, piano Metodo furbetto Poi corriamo, regà Ok Qua è la parte destra che rompe le scatole Ve lo assicuro Ok Ne manca uno Stavo quasi a cascare Ok, andiamo, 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 regà L'ansietta sali Aiuto Perfetto E ci siamo Ci dobbiamo rigirare Oh, bella sta rigirata Ah no Aspettate Se c'è il turbo Meglio andare veloci Non mi ha sentito black tiger col clacson Finita la gara La miseria Vediamo Tre check, tre check Saluto, saluto darkness Darkness che Saluta darkness Mi sembra ovvia come cosa Facciamo così Ok, così andiamo belli veloci Sti sammerini da uno Questo creatore li mette sempre, regà Ok, hanno sempre creato problemi Soprattutto nei level asian nuovi Che il cambio da uno Quanto è complicato C'è più che altro Non è come un cambio normale Ci vuole pure fortuna a farlo Perché Non è un cambio che avviene Dieci volte su dieci Il summer special da uno Però può venire Un sette volte su dieci Una cosa del genere Abbiamo finito la carerita, regà Finita, finita Sette minuti Io direi che possiamo andare a concludere E avviare una bella caretta Con le moto Con collisioni Ok, regà Nuovo parkurito Ho trovato un bel parkurito Perché parto dentro il cespuglio, regà? Non lo so Non mi chiedete niente Non mi vede nessuno qua Un bel parkurito Sempre di un run Secondo RC Con le moto, regà Manchex Manchex Scout Ma io ho messo L'ho messa le collisioni O primo check Ah Ok, ora è tutto più chiaro Ogni tanto mi danno gioia Le collisioni, regà Vedere Tutti I bei suini qua Belli allineati Tutti Arrabbiati Di primera Nervosi di primera Un po' Squi già arrabbiato Andiamo, andiamo Meno male che ho visto ADP Ah, mi sono impennato? Sì, sì Si dirigerò Ah, scusi Ma la spintarella Di conforto Perché trema Tipo Con il giocatore? Non lo so E mi sapevo di qua, regà Aspettate Sì, sì, sì Non lo so se ci passavo Non ho idea, regà Allora Dobbiamo fuggire Che la prima regola Nei parkuriti Con collisioni E fuggire Ok Aspettate Ci abbiamo subito Un bel Check Credo per di qua Sì Oh, ci siamo Pure questo Un parkur pro Scout Manchex Come si chiama questa, regà? Non mi ricordo più Manchex Scout Sì Ok Questa l'abbiamo fatta In impennata In un video, regà Su PC Ma adesso Non lo posso fare Perché Se faccio cavolate Se c'è un tubo Verso la fine Sì Ok Oddio Oddio che qua poi Pericoloso Molto, molto, molto Pericoloso, regà Rilassante, rilassante Il parkurito Ma chi Meno male che ha messo Il check vicino Io pensavo che Dove saltare Semplicemente nella freccia, regà E qui? Oh Ok Ammazza quant'è alto E riesce a scavalcare Incredibile Ok No Sali Cado Non siamo caduti Allora lo shadow Voi pure lui Trollato in questa parte Ok, ok, ci siamo Se impegniamo al massimo Ce la fa Non un altro Ce n'è C'ho io credi Sì, veloci Meno male che non si è caduto Sui Meno male Sono contentissimo Sì, però io devo rifà Mamma mia Stavo a dire Memoria Rockstar Editor Non ce l'ho Vediamo Una miniatura Una Sì? No L'ho preso in giro Ho esaurito La memoria De Rockstar Editor Ok Perfetto Ci siamo Piccolo Tacos Un altro piccolo Tacos E olè Allora cosa abbiamo qui? Sembra un percorso Leggermente incasinato Ma che È nuovo Questo accessorio Regà Aspettate Questa è un po' lenta Io dovevo atterrare Qui? Ma chi? Ok, ok Ci siamo L'importante è questo Ma io dico Sempre così Mi devo baggare Regà Ci è andata bene Due volte Ma la terza casco Di nuovo sta casetta Oh mio dio È bella sta moto Spettacolare Regà Ok Possiamo andare tranquilli Super Mega Qua La miniatura Era bella E vabbè Dopo Dopo la facciamo Regà Ok Belli sereni E tranquilli Per questo Bell' equilibrio Quanto è lungo Tipo come la gara Che avevo creato io Regà Con l'equilibrio Ho fatto un Summer parkour Regà Proprio quando erano usciti I pezzi Summer special Ok Che è successo? Cos'è successo? Allora Di stacco c'è? Perfetto Regà Regassati Al massimo Al massimo E io sto Guardano Solo Tacos Dai perché Tu fa ste cavolate Che tu ricominciate a cavo Tranquilli Tranquilli Anche perché C'ha questi mini Gradini Che è meglio andare piano Che poi ancora Non ho capito Se posso andare pure di lato Che come vedete Ci sono accessori Non lo so Non c'ho idea Loro stanno a fare l'equilibrio Tutte e due vicini Andiamo Che hai delicati Qua siamo caduti Sì Allora Quanti equilibri Ammesso Allora Devo trovare una bella Garetta con la moto Con lo slide Dove Di qua Ok Aiuto Perfetto Ci siamo Adesso bisogna salire Tutto manca a fine gara Aspettate che appena saliamo su Controlliamo Regà Alla Vediamo 17 check Su 23 Comunque il parkurito Di ieri Quello con la shotara Andava bene Con collisioni Secondo me Non era proprio Super raccomandato Senza Regà Però è bello Quando Lo scrivono Nella descrizione Aiuto Salta per di qua Ui Ui E vabbè Tanto abbiamo preso il check Quindi Ci va bene Vuoi salutare il mio amico Che si chiama Darkness Certo Darkness Oh Saluto pure un Darius Sergio Che sta qua sotto Aiuto Aiuto Saluto pure un Moretti Un Moretti Signorino Morettus Ok Ho sentito un cane Su GTA Ma È giusto Non c'è sacca di niente Regà Ma qui non posso scalcare tutto Con un salto Ah no Per forza per di qua Regà Qui si può andare Ok Ci siamo Parkurito strano Vai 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 Al massimo Bello veloce Sette minuti di parkurito Regà Vi supero tutto Meno male che frena tanto La moto Regà Ok ma pizzicata a zanzaro Proprio sul dito Ci arrivo Ci arrivo Però qui bisogna riprendere La rincorsa Allora Mamma mia Regà Ci siamo È finito Il parkur Sai che glide Vediamo Sì Un bel glide Del suinos Ci andiamo a prendere Questa Splendida Primera Posizione La bella Manchex Scout Regà Olè Comunque sì Se vi sono piaciuti Questi due parkuriti Di Oriundo RC Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Grazie a tutti